Quando vado a fare dei concerti, non so, lontano da Bologna e mi chiedono ma tu dove sei? Sono di Bologna, siete nati tutti lì, per forza c'è la scuola bolognese, mica vero, mai stata una scuola, la grande scuola bolognese, emiliana, romagnola, sono state le ballere. Le ballere che sono state in liceo di tutti i muricisti.